Cara, spegni la radio, non posso soffrire i rumori mentre mi faccio la barba, grazie. E il rumore del rasoio non ti dà fastidio? Oh beh, il rumore del rasoio è un rumore mio, eh. Sei solito insofferente. Eh va bene, sarò insofferente. Ah, questa sera abbiamo i bianchi a teatro. Lo so, lo so, abbiamo i bianchi a teatro. I biglietti passi tu a prenderli? No, no, i biglietti li vai a prendere tu, io non voglio fare la fila, lo sai, sono insofferente. E compro la birra che è finita. Ah, sì. Ma cosa soffia? Dica, lo sai che è tutto sporco qui dietro? Qui sulla giacca, guardi, guardi che polveraccia che c'è, tiriamola via subito. Dai, ecco fatto. Beh, ma... Vado a fare la fila, perché c'è? Ma che ho fatto? Ma forno! Oh, mamma mia! Scusi, come fa se vanno a vent'anni e vanno a fila lì? Che? Con un superpele, vanno a fila lì. Ah, lei non vorrebbe fare la fila, eh? La fila si deve fare! Oh, vera, ma... Se non vuol fare la fila si vada a prendere un caffè al barco e fuori, poi la faccio entrare dalla porta di dietro. Giù, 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 piano, piano. Venga, grazie. Senza farsi vedere dalla fila, mi dia quattro biglietti. Ma quale fila? È un quarto d'ora che è finita, ma... Eh? Vabbè, mi dia quattro biglietti lo stesso, allora. Ma la fila è finita proprio, perché sono finiti i biglietti. Finiti? Sì. Cosa? Invece di portarli a teatro facciamo giocare i nostri ospiti a birilli? Eh, ma è divertente. E sarai tornato anche senza birra. Che, c'ho la faccia di uno che si dimentica la birra? Bevi la birra In tutte le stagioni Bevi la birra In tutte le occasioni È tutta genuina È tutta naturale Prenditi un bicchiere Vestati da bere Bevi la birra Bevi la birra Bevi la birra Bevi la birra Sempre Che buona la birra Sempre